La pioggia e le farfalle. 3 farfalle, la bianca, la rossa e la gialla, giocavano al sole, svolazzando dall'uno all'altro fiore. A un tratto venne la pioggia e le bagnò tutte. Le 3 farfalle vollero scappare a casa, ma la porta era chiusa e non riuscivano a trovare la chiave. Allora volarono dal tulipano, di colore rosso e un po' giallo, e dissero: Amico tulipano, apri i tuoi petali, ci metti al riparo dalla pioggia. Ma il tulipano rispose: Aprirò alla rossa e alla gialla, ma alla bianca non posso perché non è del mio colore. Se non accogli anche nostra sorella, neanche noi veniamo. Siccome pioveva sempre più forte, andarono dal Giglio. Buon Giglio bianco, Lo pregarono. apri il tuo cuore e salvaci da quest'acqua. Il Giglio rispose: La bianca può entrare perché mi somiglia, ma le altre che non sono del mio colore non posso aprire. Disse la bianca. No, se non lasci entrare le mie sorelle, neanche io ci vengo. E volarono via insieme. Ma il sole, da dietro le nuvole, aveva udito e balzò fuori, spazzò via la pioggia, riscaldò il giardino e in un momento asciugò le ali delle farfalle. Questo perché il sole è grande e buono e non dà importanza ai colori. E tu, cosa avresti fatto al posto del tulipano e del giglio? Avresti fatto riparare le farfalle dalla pioggia oppure no? Quando sei con gli amici, aiuti chi è in difficoltà? Giochi con tutti? Ricordati sempre che essere generosi e aiutare gli altri è una cosa molto bella.